E vedete il tratto sterrato, annunciato come tratto sterrato, era diventato un'autentica poltiglia. Questo in salita. In discesa vi erano altri 3 chilometri così, e ho visto delle acrobazie incredibili da parte dei corridori. Ho visto Saronni fermo all'inizio del tratto sterrato, che piangeva intirizzito, batteva i denti come un bambino. Ho visto Savini seduto a terra che non voleva più continuare. Molti corridori il tratto sterrato in discesa l'hanno percorso a piedi o l'hanno fatto a passo d'uomo, si sono fermati a chiedere guanti, gridavano guanti, voce che gli organizzatori avessero deciso di porre il traguardo finale alla Gavia, nel qual caso avrebbe vinto, come sapete, Van der Velde. Poi al momento in cui è arrivato Van der Velde c'è stato un po' di confusione, nessuno sapeva se veramente la corsa finisse lì o meno. Ci ha pensato Van der Velde a togliere tutti dagli indugi, e ha proseguito, si è fatto largo a manate da coloro che volevano fermarlo. Forse se si fosse fermato avrebbe vinto, in realtà lui poi si è fermato. Poi vediamo, pazzesco, sta venendo su con la sola maglietta, con le maniche corte e quindi è abbastanza evidente, testa scoperta, non ha nessun tipo di protezione addosso. Ora, finché si saliva forse ha resistito, ma scendere Amstel, dopo Greg LeMond, che è stato il primo statunitense a vincere il Tour de France, Andy Amstel, che non aveva nascosto alla vigilia le sue ambizioni di vincere il Giro, va verso il traguardo di Bormio. Il suo vantaggio sta continuamente, costantemente aumentando, mentre ecco che ora la telecamera sull'elicottero cercava di scoprire cosa avveniva alle spalle di Amstel. 4,15 per Giupponi. Allora la situazione, Breking si sta portando nella scia di Amstel, quindi un ulteriore vantaggio per Amstel, perché potrà avvalersi anche della collaborazione di Breking negli ultimi chilometri. Dicevo che certamente gli ultimi che arriveranno, Ecco qua Breking, presi dal freddo, quando arriveranno avranno dei problemi, quindi occorrerà dare coperte, qualcosa di caldo per poterli soccorrere, ma penso che l'organizzazione guarda che Breking farà, sta andando via, forse anche Amstel in questo momento è in difficoltà. Breking non si è neanche fermato, ha tirato dritto per la sua strada e ora è Amstel che sta soffrendo anche lui la crisi di freddo. Breking l'ha raggiunto, l'ha superato senza neanche fermarsi un attimo, probabilmente si era accorto immediatamente che Amstel era anche lui. senza neanche fermarsi un attimo, vuol dire che qualcosa in più aveva. Ecco, Amstel che non è molto lontano, però c'è un sufficientemente distacco, ma Amstel mi sembra proprio che l'abbia preso il freddo in questa parte quindi finale. una crisi da freddo. Beh, penso di sì, perché ormai manca un chilometro d'arrivo, quindi eccolo. Ultimo chilometro della 14ª tappa del Giro d'Italia, da Chiesa di Valmalenco a Bormio, 120 chilometri, una tappa con 2 gran premi della montagna, quello della Prica dove Iocco è transitato primo davanti a Pagnina, 50 secondi piccolo, poi il Gavia, il leggendario Gavia a quota 2621, sul Gavia i passaggi Van der Velde a 10 secondi, a 1 minuto Breking e Amstel, a 2,12 Zimmerman, a 2,20 Giovannetti e Chioccioli, a 3 minuti Delgado, Hernandez, Vinnen, a 3,30 Giupponi, Pagnin, Broi, Bernard, Madio, a 4 Vandelli, a 5 Tomasini Finazzi, a 5,40 Visentini. Poi nella discesa l'attacco dell'americano Andy Amstel. Breking lo ha raggiunto e lo ha superato a 6 km dalla conclusione, ed ora l'olandese Breking vola verso il traguardo. Vi ricordiamo che la classifica questa mattina vedeva Chioccioli maglia rosa con Zimmerman lo svizzero a 33 secondi, Visentini a 55, Giupponi a 1,10, Amstel a 1,18, Bernard a 1,26, settimo Breking a 1,45. ed ecco che l'olandese Breking, che l'anno scorso aveva terminato il Giro in terza posizione dopo aver conquistato la prima maglia rosa, si sta ormai avvicinando al traguardo. In grave ritardo anche Visentini, vittima di una crisi di freddo. Una giornata terribile a livello atmosferico, pioggia dall'inizio alla fine, neve addirittura sul Gavia, ed ecco Breking che si aggiudica la tappa. Breking, l'olandese Breking vince. Ora vediamo a Andy Amstel a 8 secondi, quindi Amstel conquista la maglia rosa
E ora vediamo il gruppetto degli inseguitori. Andy Amstin è riuscito a limitare il suo ritardo. Ha vinto la tappa uno statunitense, Andy Amstin, maglia rosa, mentre Vincenzo Torriani non riesce a trattenere la sua gioia per aver portato a termine una tappa così attesa e così difficile da organizzare. Eccoci allo sprint per la terza posizione. Sono passati 4 primi e 20 secondi, 4 primi e 20 secondi dall'arrivo di Breking e di Amstin. Sprint per il terzo posto. Tomasini, è Tomasini che si piazza al terzo posto, il vincitore del trofeo dello scalatore a 4,41 dell'anno scorso. Tomasini al terzo posto, poi ecco Giupponi, poi vediamo Giovannetti, poi Zimmerman e Chioccioli. È incredibile come i corridori stanno arrivando sul traguardo. Ecco Vinnen, se fosse possibile ripresentare al rallentatore gli ultimi drammatici metri di questi atleti. Pronto ad intervenire Chioccioli, è svenuto. Marc Madiot non riesce a fermarsi, ritardo di Madiot, 8